Sto presepio è nato nel 1928. È il famoso presepio di San Francesco, che giustamente i padri ha cambiato, come si può dire, io fa più piccolo, più raccolto, e questo sono da domandargli se poteva essere ospitato al Museo delle Case Piavone, il Museo delle Tradizioni Popolari, e io con un gesto di grande bontà ne ho dato, e queste sono poche statue, perché tra angeli e tutto il resto ci sarà quasi 80 personaggi, anche 100 magari, sì. In pratica è partito come presepio fascista, dato il momento, ecco. Lo ha fatto la signora Gina Tosello, una scultrice che abitava in via Cornarotta, e altri aiuti, insomma, altre tose che faceva tutto il resto. E così è un bel ricordo un Caparea, perché ha un bel documento da portare avanti. Qui erimo c'ei, il giorno dopo del Nadal, qui era a tappa, il giorno era di San Stefano, e era a fare il giro dei presepi a Treviso, e ora il primo era a San Francesco, dopo i frati, i missionari di Piazza Rinaldi, dopo San Leonardo e dopo San Nicolò, e facevamo il giro e per 2 o 3 ore e dopo andavamo a casa contenti.